Adri, Vaglio, buongiorno, come stai? Tutto bene? Uè, Vaglio, buongiorno. Tutto a posto? Senti un po', ci vogliamo andare a prendere un caffè? Sì, certo, ci possiamo andare a prendere questo caffè. Va bene, allora dai, ci vediamo tra poco da te, sto arrivando. Va benissimo. A tra poco, ciao. Ciao Adri, ciao. Wow, chissà questo no che vuole fare. Uè Adri. Vaglio, buongiorno. Certo che Napoli è veramente bella, delle bellezze assurde che si vedono qui nella città dove viviamo, ma purtroppo noi cerchiamo sempre queste bellezze altrove ed è una cosa sbagliata. Volevo farvi l'introduzione di questo video di Napoli di fronte al Vesuvio, che è bellissimo. Trovo qui a Via Petrarca, che è una delle zone più alte di Napoli, dove c'è tutta la bella vista. E oggi vi porterò con me e il nostro Adriano, vi porteremo insieme tra tutti i vicoletti di Napoli, tra la Napoli antica, la Napoli che non tante persone conoscono, quella Napoli che non è turistica ma è la parte più bella, la parte più particolare della nostra città. Inizieremo a Piazza Plebiscito per poi andare sotto la Galleria Umberto, portarvi per tutti i vicoletti di Spaccanapoli, centro storico. Che Napoli non è una città solo bella, ma è una città ricca di storia, di arte, di architettura, è una città unica al mondo. Seguitemi, andiamo a vedere e vi farò sognare. Il nostro tour oggi inizierà qui, da Piazza Plebiscito, una delle piazze più grandi di tutta Europa. Alle mie spalle c'è la chiesa di Santa Paola e come potete vedere in alto ci sono delle scritte latino, che è l'anno in cui è stata costruita la chiesa. Opposto alla chiesa di Santa Paola troviamo il Palazzo Imperiale, il Palazzo del Regno delle Due Sicilie, con sotto tutte le statue dei vari re, e qui al centro della piazza Federico e Ferdinando di Borbone, che hanno portato Napoli nel suo splendore massimo. Una particolarità di questo palazzo è che lì, dalla porta principale, dalla porta d'ingresso, ogni anno la regina dava una chance ai prigionieri, li faceva camminare lì bendati, e chiunque fosse riuscito a passare in mezzo alle due statue avrebbe avuto la libertà. Abbiamo provato anche noi a camminare dall'ingresso del portone fino qui alla chiesa di San Paolo, passando attraverso i cavalli, ma non c'è stata alcuna possibilità, ci devono portare adesso. cosa c'è di meglio di una bella pausa caffè al bar Gambrinus, uno dei bar più antichi di Napoli, qui al centro di Piazza Plebiscito, e ci mangiamo una bella sfogliatella. Dopo un ottimo caffè e una sfogliatella al bar Gambrinus, siamo passati qui sotto la Galleria Umberto, galleria costruita in onore del re Umberto I qui a Napoli, che ha aiutato un po' la nostra città a uscire fuori durante il periodo di colera. E adesso ci incamminiamo direzione del centro storico. Ricordate che potete trovare una stessa galleria a Milano, al centro di Milano. Solo noi! insieme camminando per le strade, una delle strade di Napoli più caratteristiche si chiama Pigna Secca. C'è il mercato del pesce ortofrutticolo, c'è tutto per strade ed accessibile a tutti quanti.
ragazzi, abbandonando la Pinna Secca e proseguendo lungo la strada di Via Toledo siamo giunti a Piazza Dante e tramite Piazza Dante l'ingresso di Porta Alba, una delle 4 porte della vecchia città di Napoli. Qui zona piena di librerie, artigiani, commercianti, il centro storico e fulcro di Napoli. Quale posto migliore per fermarsi a fare una pausa pranzo da Nennella? Un bel bicchiere di vino bianco, un bel piatto di pasta con patate e pancetta. Buon appetito! Che il pane l'è andato a prendere Ha lui. ricreata, ma. Vale, non è pianissimo! La scarpetta. Ma che ne volete capire voi? Dopo un buonissimo pranzo con questa pasta, provola e pancetta, polpette al ragù, friarielli e una bella bottiglia di vino bianco, per concludere ci vuole un bel caffè e poi ci incamminiamo verso il centro storico. Vi porteremo a scoprire le stradine di Napoli. Adri, com'è andata questo pranzo? Mangiato, bevuto, ci siamo divertiti, ci siamo ubriacati e adesso riprenderemo i nostri viaggi tra le stradine strette di Napoli, tra i vicoli e i vicoletti, a vedere cosa ci aspetta. È in un momento particolare, approfittate! Ciao Raffa! Famosa al mondo. 785. No problema, basta una penna, va. 30 euro, sì, 8, 4, 2 e 1. I bridi quindi il numero di cartella? Sì. Ok. In questo momento ci troviamo a Piazza del Gesù, è una delle piazze del centro storico di Napoli e volevo raccontarvi una leggenda esoterica che probabilmente solo noi napoletani sappiamo. Piazza del Gesù è di una forma rettangolare, nel momento in cui la vai a tagliare al centro devono a formarsi 2 triangoli. Il triangolo di sinistra e il triangolo di destra. Questa parte qui sulla sinistra veniva indicata come la parte del male, perché se si osserva la statua della Madonnina che sta qui in alto a Piazza del Gesù, sembra più un monacello. Il monacello nell'antica cultura napoletana è quel simbolo del male, il simbolo di beffa che dà fastidio alle persone nelle case molto antiche, quindi questa parte veniva definita la parte del male, mentre dall'altro lato, guardando sempre la statua, riesce a vedersi il volto della Madonna molto sereno, quindi quella è la parte del bene. Tanto è vero che la chiesa del Gesù che vedete qui alle mie spalle è stata etichettata come la chiesa del male, che poi in un secondo momento è stata liberata da questa maledizione dal monastero di Santa Chiara, che si trova qui di fronte a lui. E possiamo vedere che all'ingresso della chiesa di Santa Chiara c'è un'unghia, perché si dice che Santa Chiara abbia fermato la routine del male che c'era tutto con solo il movimento del dito e il riflesso dell'unghia abbia fermato immediatamente. È stata associata alla chiesa del male, perché per quanto misura queste dinamiche, questi ognuno ha dei simboli diversi. Questi simboli vengono accostati a una musica satanica, una musica del male. Successivamente poi è stato scoperto che le persone con cui avevano lavorato alla costruzione di questa parete, ognuno aveva pagato per quanti di queste pietre andava a costruire, e quindi ognuno aveva un simbolo diverso. Stiamo camminando per le strade di San Gregorio Armeno, dove potete ammirare qui tutti questi artigiani napoletani che fanno le statue per il famosissimo presepe napoletano conosciuto in tutto il mondo. Però le statue qui sono un attimino diverse, troviamo da cantanti, attori, personaggi trash dello spettacolo, un po' di tutto e di più.
Stavo mangiando, poi ho fatto questa cosa. Indirizzo degli uccelli. Ci troviamo qui sulla scalinata di questa chiesa associata al periodo delle crociate, qui potete vedere la croce all'ingresso delle arcate, e ci troviamo a Piazza San Domenico Maggiore, proprio nel cuore del centro storico di Napoli. Andiamo a vedere com'è la piazza. Napoli non è solo questo, ma è tanto altro. Napoli è musica. Napoli è miti e leggende. Napoli è arte e cultura. Pizza e mandolino. Napoli è storia. Napoli è un teatro a cielo aperto. Napoli è la felicità delle persone. Napoli è tante altre cose. Ragazzi, Napoli è fantastica. Sfatiamo questi miti che Napoli è solo spazzatura, criminalità e brutta gente. Napoli, secondo noi, è una delle città più belle del mondo. Ragazzi, questa è Napoli. Che venga battuto questo calcio di punizione sul piede, sulla palla, specie, parte il tiro, rete, Maradona ha segnato, magnifico calcio di punizione da parte della formazione napoletana, il Napoli è passato in vantaggio. Ed eccoci qui di nuovo, ragazzi, dopo aver visitato il quartiere Sanità e vi abbiamo portato un po' tra le strade, i vicoletti della città molto caratteristiche, siamo andati a visitare il cimitero delle Fontanelle. Dopo siamo saliti con il motorino, perché è il mezzo più veloce per spostarci a Napoli, siamo saliti sulla Certosa di San Martino.
Abbiamo visitato il museo e vi abbiamo fatto vedere la vista di Napoli, bellissima dall'alto con Spacca Napoli che si riesce a vedere molto bene, e adesso siamo ritornati tra le vie del centro storico per mangiare un'ottima pizza fritta. Quindi adesso iniziamo a camminare e andiamo alla ricerca di una vera pizza fritta napoletana. Andiamo. Questa è con prosciutto. Oh, benvenuti a Napoli, centro storico, Sorbillo. Signori, la nostra pizza fritta. Spettacolo. In questo momento sto assaggiando questo cioccolatino che viene venduto e prodotto solo ed esclusivamente a Napoli in una delle pasticcerie storiche da Scaturchio. Negli anni 20 Francesco Scaturchio, questo giovane brillante nonché fondatore della pasticceria Scaturchio, si innamora di questa donna, Anna Fughez. Questa era una diva all'epoca e chiede al pasticcere di creare un dolce fatto apposta per lei. Così il pasticcere ha creato questo dolce ancora famosissimo oggi a Napoli, si chiama il ministeriale, che è un medaglione ricoperto da cioccolato fondente con all'interno crema al liquore e anche delle tracce di ricotta, frutta e nocciole al suo interno. Da assaggiare assolutamente, una squisitezza.